Benvenuti o bentornati nel mio canale YouTube. Come potete vedere, questo è un video relativo alla programmazione in LabVIEW attraverso con la scheda Arduino come hardware e il tools di Linux per poter far comunicare il software con l'hardware e quindi a realizzare alcuni programmi. Cosa vedremo in questo video? Vedremo il controllo della temperatura utilizzando due diversi sensori che sono sensori per Arduino, un TMP36 che è analogico, un LM35 che anche questo è un sensore analogico. Poi vedremo quali sono le caratteristiche di questi due sensorini. Cosa vedremo in questo video, quindi non solo cos'è un sensore e cos'è l'altro. Misureremo la temperatura ambiente, vedremo come collegare il sensore su Arduino, fare il collegamento seriale Arduino LabVIEW e l'esempio di programmazione e di verifica. Ma andiamo pure avanti. Sensore di temperatura, vediamo l'analogico TMP36 che possiamo avere così come semplice sensore oppure così come modulo. È un sensore di temperatura di precisione alimentabile a bassa tensione con valori compresi tra 2,7 e 5,5 volt, ovviamente corrente continua. Fornisce una tensione in uscita. Questo va collegato fino a 5,5 volt, questo va al ground e questo è il segnale, lo stesso su questo modello. Sul Vout fornisce una tensione di uscita che è linearmente proporzionale alla temperatura in gradi Celsius. Quindi il sensore non richiede nessuna regolazione esterna per fornire precisioni, misure di precisione tipica di 1 o più o meno 1% a 25 gradi centigradi. Il range che può misurare questo sensore è da meno 40 gradi centigradi fino a 125 gradi centigradi. Questo è il modo in cui possiamo collegare il sensore all'Arduino. Abbiamo il 5 volt, lo 0 volt e questo è un segnale analogico, lo colleghiamo ad esempio su A0. Sia che utilizziamo questo sensore o LM35 non cambia il tipo di collegamento, sono sempre così. La tensione in ingresso, il ground e la tensione in uscita. Nel programma in LabVIEW vedremo come realizzare questo pannello frontale e questo è il diagramma a blocchi, ma qui vado veloce perché tanto lo vedremo direttamente sul LabVIEW. Cos'è invece il sensore analogico LM35? È un dispositivo anche questo integrato di alta precisione come l'altro, ovviamente per rilevare temperatura ambiente. Anche questo fornisce in uscita una tensione proporzionale alla temperatura e di solito può coprire temperature comprese tra meno 55 e più 150 gradi centigradi. Quindi diciamo che ha un buon intervallo per temperature che sono abbastanza comuni, soprattutto se lo utilizziamo per fare degli esperimenti, no? O se lo utilizziamo per le nostre lezioni a scuola. L'intervallo di temperatura è limitato dalla quantità di tensione variabile che posso avere all'uscita. Vedete che i pin sono uguali. Tensione in ingresso, ground e out. Anche questo è lo stesso. Significa che siccome la temperatura massima che può misurare 150 gradi e la misura lineare è ogni 10 millivolt c'è l'incremento di 1 grado, significa che la misura in uscita in volt che mi trovo su questo pin è da meno 550 mV a 1500 mV. Questo sensore può essere, a differenza dell'altro che andava fino a 5,5, può essere alimentato da 4 a 30 volt, il pin a destra, perché questa è se lo vediamo ovviamente in questa prospettiva, questo è il ground e quello in mezzo è la tensione analogica che, come vi dicevo, è proporzionale e lineare alla temperatura in 100 gradi centigradi, cioè ogni 10 millivolt abbiamo 1 grado di temperatura, quindi se ho un 100 millivolt vuol dire che ho 10 gradi
di temperatura. Essendo l'incremento, diciamo, di 1 grado 10 ogni 10 millivolt e la tensione massima al pin centrale che è di 150 gradi per 10 millivolt, abbiamo i 1500 millivolt che abbiamo detto prima. Se vado a dividere 150 gradi per 1,5 volt, che sarebbe la misura 1500 millivolt, ottengo questo 100. Teniamo presente perché questo valore 100 mi servirà come costante da usare in LabVIEW per trasformare la misura in volt, perché l'uscita è in volt, ma io voglio ma noi vogliamo la temperatura. I volt bisogna che poi vadano ad essere trasformati, convertiti in temperatura. E quindi questo 100 teniamolo bene in mente, per trasformare i volt in temperatura a gradi centigradi. Questo è quello che andremo a fare sul nostro pannello frontale. Questo è il programma diagramma a blocchi, che non mi fermo tanto perché a visualizzarlo, perché lo vedremo direttamente sull'AVIO. E questo è il nostro collegamento. Devo ovviamente aprire il mio Arduino, non scrivere nessuna riga di codice, assolutamente, si offende. Se gli scrivo una riga lui si chiude da solo in automatico e non si apre più per un mese. E ovviamente con il mio cavetto USB cable vado a collegare il mio PC con il mio Arduino. Bene, andiamo adesso ad aprire l'ABIO e cominciare la nostra programmazione. Ed eccomi nel mio LabVIEW, cioè il mio pannello frontale e il mio diagramma a blocchi. Come potete vedere ho qua il mio Arduino, ritorno sul mio LabVIEW. Ecco, e cominciamo a realizzare il nostro programma con il primo sensorino che è già collegato con la scheda Arduino, e Arduino è già collegato con la porta USB al mio PC, il TMP36. Allora vado ad allargare questo, devo lavorare sul diagramma a blocchi, vado sul mio menu funzione e vado a prendere la mia cartella MakerHub, la blocco così, e qui ho tutto il necessario per costruirmi la mia comunicazione seriale. Links, Open serve per aprire la comunicazione, per realizzare l'apertura della comunicazione seriale, e Close per chiudere la mia comunicazione serale, stavo dicendo, sì, anche perché è tardi. Sensors, sui sensori, scusate, sono andato veloce, sui sensori, vedete che mi trovo una serie di sensori già predisposti all'utilizzo. Temp, eccolo qua, TMP3X, va bene questo. Per quale motivo? Adesso posso anche chiudere. Perché questo TMP posso usare il 35, il 36 e il 37, dipende dal mio sensorino. Io ho il TMP 36 e quindi lo lascio qui. Cosa devo fare? Devo fare in modo che la mia acquisizione di temperatura sia all'interno di un ciclo, di un loop. Quindi vado a prendere una struttura, prendo un while loop, ecco, la collego così e comincio adesso a collegare la mia comunicazione open seriale con il mio blocchetto, con la mia chiusura, così ho la mia comunicazione. Questo è questo che serve per eventuali errori. Bene. Cosa mi serve ancora? Perché ho visto già altri video sul mio canale, forse ha visto già come installare il Linux e come e cos'altro serve, però giusto per ripetere, se vado a prendere il mio Help Online, mi fa vedere il mio blocchetto. Nel mio blocchetto bisogna che io gli metta un ingresso per indicargli qual è la porta seriale che sto usando. Quindi vado qui e gli dico crea un controllo, eccolo qua. Questo qui posso utilizzare, mettere la velocità di trasmissione, il baud rate. Se lo uso o non lo uso non mi cambia la vita, non succede niente. Questo eventualmente è l'errore, ma anche questo errore l'ingresso, ma non mi cambia la vita. Anzi, guardate, proprio per vedere che serve o non serve, faccio così, crea una costante
9000, no troppo, 9600, che è la velocità di trasmissione, il baud rate con la mia scheda Arduino. Per quanto riguarda questo blocchetto, vedete che c'è il collegamento con la porta seriale, l'uscita del collegamento, e poi ho due ingressi. Analog channel, cioè vuol sapere a quale canale analogico è collegato. Io so che crea una costante che l'ho collegata all'ingresso analogico 0 di Arduino. E qui invece temp crea un indicatore perché serve a visualizzare. Su qui andrò a visualizzare direttamente la temperatura in gradi centigradi. Quindi per utilizzare il TMP36 è semplicissimo, non devo fare niente se non utilizzare il mio blocchettino e non ho nemmeno bisogno di scrivere nessuna riga su Arduino. Dici, ma come mai? Se io clicco qui, questo è un sub VI che qualcuno ha scritto, dove esegue tutto quello che c'è qua, senza che noi ce ne preoccupiamo. E questo è tutto il diagramma a blocchi del mio sub VI, del mio sottoprogramma. Qui mi dice che c'è un errore, sì, ho capito perché non ho chiuso questo qua. Qui vado a creare un controllo che sarà, ecco adesso è tutto a posto, divido la finestra in due e vado a prendere i miei blocchetti. Eccoli qua. Qui mi trovo il mio ingresso, faccio così, facciamo anche un po' di formattazione, un bel 36 cada uno, possono cadere anche in due, dipende. Questo lo spostiamo qua, serial port lo mettiamo qua, temperatura qui. Qui vado a scegliere qual è la mia porta, la COM4, vabbè questo valore, ma lo mando in esecuzione, in run, e vado a vedere che metto l'esecuzione, mi dice che sono 18,36 di temperatura, 37, ok. Però il fatto che qui continua a cambiare velocemente dipende dal fatto che ecco stop, che non ho messo nessun timer. Metto un timing, vado così a fare in modo che invece di andare alla massima velocità della CPU, crea costante, voglio che il programma sia rallentato e che l'acquisizione sia ogni secondo. Rilanciamo. Eccolo qua. 17, 18, 18 e 35. Adesso se vado a aumentare la temperatura sul mio sensore, vedete che sta aumentando, sta diminuendo, dipende se cedo calore o non, o se tolgo la mia fonte di calore. Vado un attimo a fermarlo. Siccome non si vede bene, faccio così. E poi qua ci sono troppi numeri dopo la virgola, vado a display format e gli dico che invece di avere 6 digitali, ecco, 2 bastano così. Ok, rilanciamo. Eccolo qua. Vado di nuovo a cedere calore al mio sensore. Ecco, questo è il funzionamento del TMP36. Adesso andremo a vedere l'altro sensore. Io devo semplicemente cambiare il sensore, al posto di questo i pin sono uguali. Qual è il problema? Il problema è che questa facilitazione di avere sul mio toolkit MakerHub links, chiudiamo, non ho chiuso bene, MakerHub, eccolo qua, links, sensori, ho una serie di sensori a mia disposizione.
di miscuglio, fotocellula, thumbstick, cioè il thumbstick, ma non mi viene in italiano. Per la temperatura l'abbiamo visto. Altre serie di sensori, altre serie di sensori, temperatura. Ok, temperatura io ho il TMP 3X e più c'ho quest'altro qua, TCN75A. E se io voglio adesso realizzare il mio programma con l'LM35, che faccio? E non posso ringraziare nessuno perché nessuno mi ha preparato il SubVI, ma non significa che non posso usarlo. Adesso andiamo a vedere come utilizzare un sensore che non fa parte del pacchetto in omaggio del Lynx per poter realizzare lo stesso il nostro programma. Andiamo a vedere. Ho cancellato tutto per iniziarne uno nuovo. Bene, andiamo a cominciare. Bene, cominciamo. Vado di nuovo a prendere il Maker Hub, eccolo qua, vado a bloccarlo, a fissarlo, apro la cartella e mi serve sempre l'open della comunicazione seriale e il blocchetto per la chiusura della comunicazione seriale. In questo caso, come vi dicevo, non avendo il mio sensore, devo lavorare in un altro modo. Cosa vado a fare? Vado su periferiche e mi trovo i blocchetti per la lettura e scrittura analogica o per il self-ref voltage. Io devo andare a leggere il sensore che è analogico, quindi read analog channel. Benissimo. Adesso lo chiudo perché questo non mi serve più. Vado a spostare i miei blocchetti perché mi serve un programma un po' più corposo all'interno del mio ciclo while. Intanto vado a collegare i miei blocchetti, così che sono in comunicazione, sono anche contenti. Vado a mettere la mia struttura, un ciclo while, per non dimenticarmi, come ho fatto prima, metto direttamente qua un controllo, che è il mio pulsante di stop, che mi troverò sul pannello frontale, e anche qui vado a mettere subito il timing, così evito di non farlo, di dimenticarlo. Anche qui metto una costante. Costante facciamo ogni mezzo secondo avrò un ciclo e quindi ogni mezzo secondo potrò andare a visualizzare l'acquisizione della mia temperatura. A questo punto non mi resta altro che lavorare all'interno del blocco. Scusate, serial port, la porta seriale crea un controllo dove qui vado a trovarmi poi indicare qual è la porta. Nel caso precedente abbiamo messo il baud rate 9600, in questo caso non lo mettiamo per vedere che funziona comunque, sia che lo metta, come nel caso precedente, sia che non lo usi, come in questo caso. Cosa mi serve? Sull'analog read, andiamo a vedere come ragiona questo blocchetto, vedete che ho la risorsa links, vuole sapere in quale ingresso analogico del mio Arduino collegato il mio sensorino. Quindi vado qui, Analog Channel, posso mettere indicatore, poi scegliere io se l'ingresso 1, 2, ma se invece uso sempre lo stesso, in questo caso sono collegato sullo 0, metto direttamente 0, non devo andarlo a cambiare. Cosa mi trovo in uscita? In uscita mi trovo il numero, vedete, di voltage, e quindi qua io avrò i volt del mio. Crea un indicatore perché voglio visualizzare quanti volt o millivolt, perché in genere il valore me lo dà 0,18, 0,20, 0,15, quindi sarebbe 15 millivolt o 0,15 volt. Bene, mi fermo un attimo qui per visualizzare sul nostro pannello frontale solo i valori dei volt. Quindi sempre la stessa operazione, Tools, Maker Hub, Links, Wizard. Per tutti quelli vi dicevo che per la prima volta vedono
questo lo chiudo, scelgo il mio Arduino 1, che vedono per la prima volta un video simile a questo. Vi lascio in descrizione il link della mia playlist dove vedere come fare il download del tools e come installarlo su LabVIEW. Scelgo ovviamente la porta di comunicazione. Okay. Sembra che abbia terminato, finish, mando in esecuzione il mio programma, metto il highlight execution per vedere se la comunicazione, ecco, mi dà un errore. Sapevo di averlo fatto perché adesso vediamo l'arcano, è bello l'arcano. L'arcano eccolo qua perché non ho messo la porta COM4. Lo rilanciamo, vediamo. Ecco, questi sono il valore dei volt. Benissimo. Adesso questo valore voglio trasformarlo in temperatura. Facciamo così come abbiamo fatto con l'altro, sto stop con i Rolling Stones lo mettiamo qua, il voltage lo mettiamo qua, anzi facciamo subito l'operazione di display format, andiamo a diminuire il numero dei digitali, facciamo 4, anche 3, non se ne... perché 3 no? Vabbè, facciamo 4, si è offeso, si è offeso. Ok, vado a incrementare il valore, la formattazione del testo, size facciamo un bel 36, questo lo voltage, questo qui, ecco, questo qua appartiene a lui. Bene, fatto queste cose che sono semplicemente di formattazione, di abbellimento, andiamo a lavorare adesso sul nostro voltage. Allora, dicevamo che ogni 0,10 mV corrisponde ad un grado e abbiamo visto che quindi la costante per trasformare da volt a Celsius è 100. Quindi cosa faccio? Faccio così, questo lo sposto qua. Vado un attimo ad alzare, ad ampliare questo e vado a prendere sul numeric un multiply, perché il valore dei miei volt, eccolo qua, lo vado a moltiplicare per la mia costante che abbiamo definito precedentemente. Adesso torno un attimo da questa parte perché mi piace già la formattazione, faccio semplicemente un copia e incolla. Invece di voltage 2, la vendetta, metto che questa qui è la mia temperatura in gradi centigradi. Ok, che adesso vado a trovarmi qua. Questo è il valore della mia uscita. Lo rimandiamo. Non mi fa vedere assolutamente niente perché ho cambiato il programma e quindi devo ovviamente rifare l'operazione Makerub Links Wizard. Sempre 1, next, sempre com, next. Ok, andiamo a lanciare il programma. Eccolo. La temperatura è 20,02. Se vado adesso a scaldare il mio sensore, portargli una fonte di calore, eccolo qua,
tolgo la fonte di calore, piano piano la temperatura diminuisce. A questo punto abbiamo visto come realizzare il nostro programma. Visto che ci siamo, facciamo anche così, CTRL-C, CTRL-V, lo mettiamo qui, e questa qua voglio invece vedere la mia temperatura in gradi Fahrenheit. Ripasso a questa parte, facciamo un po' di spazio, eccolo qui, questa parte qua la porto in alto, tu appartieni a questo blocchetto. Allora, per avere i Fahrenheit devo prendere un altro blocchetto di numerico, mi serve un multiply e mi serve anche una somma. E dove è andata a finire? Temperatura Fahrenheit. Questa sarà la mia temperatura Fahrenheit. Bene, quindi per avere la temperatura Fahrenheit, la mia temperatura gradi centigradi deve essere divisa, crea una costante per 1,8 e sommato per 32, un'altra costante, è una costante della vita questa. Ottimo, andiamo a trasferire il tutto, di nuovo a caricare la comunicazione. Bene, sta per finire. Finish, torno da questa parte, lancio il programma, eccolo qua, e qui ho la mia temperatura in gradi Fahrenheit. Sempre per abbellire questo programma possiamo fare così, vado a mettere dei termometri, un vertical slide, ne metto uno così, questo qui facciamo che siano i miei gradi centigradi, scala massima metto 30, facciamo un po' più grande i valori e ne faccio uno uguale per avere i miei Fahrenheit. Ovviamente la scala qui da incremento facciamo 90, ci buttiamo alti. A questo punto, se torno sul mio diagramma a blocchi, vado a prendere il Fahrenheit e lo collego con l'uscita del mio calcolo per il Fahrenheit. Sì, solo che sono dimenticato, ogni tanto si dimentica, che questi due oggetti non sono degli indicatori ma sono dei controlli, cioè servono ad introdurre dei valori, ma non c'è problema, gli clicco sopra, cambialo in indicatore e cambia l'indicatore. Adesso possiamo ritornare al nostro programma. Vado a prendere l'uscita della temperatura e la metto sui Fahrenheit. E dove è andato a finire i gradi centigradi? Ah, eccolo qua. E questa la mettiamo qui. Eccolo qua. Lanciamo il programma. Ed ecco qua 68,4. L'ultima cosa che possiamo fare, ma non perché non c'entra niente con l'acquisizione, ma giusto per avere un'idea, un esempio un po' più profondo, possiamo aggiungere ad esempio un LED boolean, mettiamo un round LED, lo mettiamo qua e vogliamo che questo qua vada a indicarmi che la temperatura
che la temperatura è maggiore, non so, di un determinato numero di gradi, di 22 gradi, di 22 gradi centigradi, e quindi in questo caso dovrebbe fare qualche cosa, dovrebbe intervenire, non so, per se fosse un riscaldamento, interrompere il riscaldamento, fare in modo che non ci sia, la caldaia venga bloccata. Tutto questo nel mio programma devo fare in modo di mettere una comparazione, quindi questo 22 qua diventa sempre qua, la temperatura in gradi centigradi devo compararla e mettere una comparazione. Quindi vado sul menu, non vuole farmi lavorare, non voleva farmi lavorare, quindi ho bloccato un attimo il video e l'ho preso, l'ho messo e adesso sto. Quindi se il valore della mia temperatura, eccolo qui, in gradi centigradi, è maggiore di una costante che vado ad inserire, abbiamo detto 22 gradi. Se è maggiore di 22, mi manderà una visualizzazione. Ovviamente non è il LED che interviene, ma semplicemente questo serve per indicare che ha raggiunto la temperatura. Vado a caricare di nuovo il tutto sul Maker Hub, cioè con il Maker Hub, il wizard, perché ho aggiunto una nuova parte di sempre. La porta è sempre quella, abbiamo una sola porta. La porta d'ingresso non abbiamo una porta da nessun'altra parte. Spero che ci siano almeno le finestre. Ecco, finito, lanciamo, torniamo da questa parte, lanciamo il programma, siamo a 20, vado a riscaldare, eccolo qua, dopo i 22 gradi tolgo la mia fonte di calore e quando scende sotto i 22 si deve fermare, non si dovrebbe. Il condizionale lo mettiamo d'obbligo, eccolo qua, è titubante, cioè la temperatura che va su e che va giù. Bene, così abbiamo creato anche un blinking senza volerlo. Bene, questo è tutto, vi ringrazio per la visione del video, spero che sia di vostro gradimento. In futuro ci saranno altri video su Linux, così come su tutti gli altri argomenti che potete trovare sul mio canale. Quindi arrivederci al prossimo video e abbiamo a continuazione con la navigazione e l'istruzione su YouTube.